Un artista prestato alla politica. Potremmo definire così Elio Armano, che ha alternato la sua vocazione di scultore a quella di comunista, sindaco e vicepresidente del Veneto. Un volto che racconta un tratto di storia delle nostre terre, da giovane negli anni 60 con i restauri delle statue dell'Isola Memmia di Prato della Valle, all'impegno politico nel PC di Enrico Berlinguer, del quale visse il dramma della morte il 7 giugno dell'84. Poi l'esperienza da sindaco della Rossa Cadoneghe in un Veneto bianco e quella di vicepresidente del Consiglio Veneto nel 95 con governatore Giancarlo Galan. Ere geologiche della politica, sulle quali comunque l'artista ha sempre cercato di incidere, ma anche di tradurre l'esperienza in materia, che nel tempo sono diventate esposizioni, come quella aperta sabato scorso a Solighetto, dove esempi di questi continui vasi comunicanti tra impegno politico e di traduzione della materia sono diventati questi oggetti, molti dei quali non a caso di Creta. La Creta è intesa proprio come terra, perché consente di mettere insieme, il lavoro smaliziato dell'artista, ma anche proprio il rapporto diretto con il materiale, quello dei bambini che giocano affondando le mani nel fango, insomma. Ecco allora che la creta diventano teste aperte, quindi pensanti, o una grande vasca diventata un manifesto per l'ambiente. Piena di carbone, di alberi bruciacchiati, contiene anche delle mascherine. È un discorso sull'emergenza ambientale, sui dissesti climatici. Studio e osservazione dell'uomo e della sua società, denunciandone le derive, come per questa statua. L'ho fatta quando frequentavo l'Accademia di Venezia ed era una riflessione già allora sugli aspetti dovuti all'intervento della macchina nella vita dell'uomo moderno, che ne condizionava e ne condiziona, l'abbiamo visto dopo, i comportamenti. Un'esposizione fortemente voluta dall'amministrazione di Pieve di Soligo. Una persona che ha saputo anticipare in tantissime occasioni i tempi e soprattutto questa sua sensibilità verso l'ambiente, verso la terra, verso ciò che è giusto, lo ha portato a essere amico di un nostro importante concittadino, Andrea Zanzotto, e quindi nel 75esimo anno di Elio Armano abbiamo voluto omaggiare sia Andrea Zanzotto ma soprattutto Elio Armano con questa sua mostra personale. Una mostra visitabile fino al 25 ottobre, in un percorso dove scoprire i segni di un'epoca dove la politica era forse e soprattutto cultura. Erano dei veri e propri tirocini culturali più che politici. E nell'attuale passaggio storico valgono di più le persone, non valgono i progetti. Ed è anche difficile riconoscere il confronto sulle idee. Vale il gesto, la pubblicità, il grido e non il confronto. Io continuo a pensare che abbiamo bisogno di grande determinazione nel confrontarci sul piano delle idee, nelle cose da fare, anche in questa fase.